28 giugno 1924. Nasce a Sesana, in provincia di Trieste, Danilo Dolci, sociologo, educatore, attivista della non violenza. Nel 1950 aderisce all'esperienza di Nomadelphia, la comunità animata da Don Zeno. Nel 1952 si trasferisce a Trappeto, nella Sicilia occidentale, dove promuove lotte non violente contro la mafia e il sottosviluppo, battendosi per i diritti umani e per il lavoro. Un impegno totale, portato avanti con grande energia e convinzione, tanto da guadagnarsi il soprannome di Gandhi italiano. Dolci è considerato una delle figure più significative del movimento pacifista internazionale. Muore a Trappeto a 73 anni il 30 dicembre 1997.